Benvenuti, anime curiose e amanti del fascino, nel salotto virtuale più selezionato del web. Benvenuti su Celebrita dalla Turchia. Stasera, la brezza del Bosforo non porta solo profumo di notte e luci riflesse sull'acqua, porta bisbigli diventati ruggiti, racconti che hanno smesso di nascondersi per splendere nel pieno della verità. Prima di calare il sipario su questa storia che profuma di romanzo e scotta come un thriller emotivo, vi chiedo un gesto semplice ma prezioso. Iscrivetevi al canale, se non l'avete già fatto. E per chi desidera entrare nel nostro circolo più intimo, il tasto Abbonati vi aspetta, regalando privilegi unici e sostenendo la nostra ricerca ostinata dei fatti. Non dimenticate il vostro mi piace e preparatevi a commentare, l'episodio di oggi dividerà come pochi altri. Pronti? Alziamo il sipario. Quando cala la sera su Istanbul e i lampioni stendono sul mare una collana di riflessi tremanti, accade qualcosa che non si vede ma si sente. Le maschere scivolano, le pose si incrinano, e il vero prende coraggio. Ieri, un evento nato come semplice ritrovo mondano, quei ricevimenti dove i profumi costosi si incrociano e i cristalli tintinnano su frasi leggere, si è trasformato in una scena di sincerità disarmante. Al centro di questo vortice, due figure attorno alle quali, da mesi, si rincorrevano supposizioni e mezze frasi, Ozan Akbaba e Sinem Unsal. Per lungo tempo hanno fatto del silenzio una casa. C'è chi lo ha letto come calcolo, chi come fredda strategia per alimentare l'attenzione, e chi peggio ancora come il segno di una distanza incolmabile. Ma ieri quella casa di quiete non è stata battuta da un assedio esterno, è stata aperta da loro stessi, come si spalanca una finestra per far entrare aria pulita. Il loro ingresso non è stato un semplice apparire, è stata una dichiarazione. Sono passati oltre la soglia fianco a fianco, il passo misurato, le dita intrecciate in un gesto capace di annullare ogni ambiguità. Il loro corpo parlava con una fermezza che la bocca, finora, aveva scelto di riservare. Ci siamo, insieme, e non abbiamo intenzione di fingere diversamente. Ai flash correvano come maree impazzite, ma quello che incideva davvero non era la luce artificiale, era la quiete pesante che seguiva ogni scatto. Gli sguardi dei due non avevano nulla dell'ostentazione studiata per le copertine. Erano sguardi antichi, densi di un alfabeto privato che solo due anime che hanno condiviso silenzi profondi sanno leggere. Per mesi altri hanno tenuto la penna, scrivendo il copione della loro vita. Ieri, quella penna è stata strappata di mano e rimessa dove doveva stare, in tasca a Ozan e a Sinem. Chi li frequenta mormora che la scelta di restare bassi non nascesse dalla paura, ma dal desiderio di proteggere una pace fragile in un mondo che urla. C'è però un confine oltre il quale la pazienza si incrina e la dignità pretende voce. Quel confine è stato varcato quando le voci hanno smesso di essere chiacchiere e sono diventate sentenze taglienti, insinuazioni che riducevano una relazione complessa a un semplice stratagemma promozionale. Il punto di non ritorno è scattato quando la loro realtà è stata etichettata pubblicità. Da lì, l'aria nell'elegante sala ha cambiato peso. La scintilla che ha acceso la polvere è arrivata sotto forma di domanda. Un giornalista, voce ferma e sguardo fisso, ha evocato le parole di un noto imprenditore, una presenza del passato, più ombra che uomo, che aveva liquidato il legame tra Ozan e Sinem come una manovra di pubbliche relazioni. La frase ha colpito l'aria come un macigno. Si è avvertito il vuoto, come se qualcuno avesse risucchiato l'ossigeno. Il sorriso di Sinem, di solito luminoso e gentile, si è trasformato. Non è svanito, ma ha cambiato consistenza, ha preso il riflesso dell'acciaio. Ha respirato, misurando ogni sillaba, decisa a non indietreggiare di 1 millimetro. Quando ha parlato, la sua voce è stata una melodia calma e irremovibile. Ha chiarito con dignità regale che non avrebbe permesso a nessuno di ridurre la sua storia a una macchinazione da ufficio stampa. Le sue scelte, ha spiegato, nascono dal cuore e dalla testa, non dall'agenda di qualcun altro. E ridurre l'uomo che ama a un accessorio mediatico non è un errore di valutazione, è un'offesa alla sua integrità di donna e di artista. In quell'istante la sala è parsa rimpicciolirsi, come se le parole avessero sigillato ogni uscita, costringendo tutti a guardare in faccia un tema scomodo. Ed è qui che mi rivolgo a voi,
amici di Celebrita dalla Turchia. Quante volte abbiamo visto sentimenti autentici calpestati dal cinismo dello spettacolo? Pensate che Cinema abbia fatto bene a rispondere con fermezza, o il silenzio avrebbe avuto più forza? Scriveteci nei commenti, vogliamo leggere ogni vostra sfumatura. E se apprezzate questa analisi senza veli, sosteneteci con un super thanks o abbonandovi al canale. La vostra voce conta. Torniamo nella sala, dove gli echi delle parole di Cinema ancora vibravano. Vedendo il peso del momento sulle spalle della sua compagna, Ozan è intervenuto. Non per sovrastarla, non per rubarle il centro, ma per mettersi accanto a lei con quell'istinto protettivo che distingue i legami veri. Ha preso il microfono e ha ammesso che il loro tacere era stata una scelta, non un inganno al pubblico. Con sincerità disarmante, ha spiegato quanto sia facile, nel vuoto, incollare etichette comode a ciò che non si comprende. Il loro rapporto non è nato da un calcolo, è sbocciato quando erano fragili entrambi, in tempi imperfetti, lontano dai riflettori. E c'è disprezzo, ha detto, per chi prova a piegare quella vulnerabilità e venderla come slogan. Poi, la frase che in pochi istanti è rimbalzata ovunque: non permetteremo che i nostri nomi diventino amo per pescare click. Non era un grido, era una lama lucida. Un rovesciamento totale dell'atmosfera. Cinema ha ripreso la parola, ribadendo di non essere mai stata l'ombra di nessuno e di aver costruito la sua carriera mattone dopo mattone, con studio e tenacia. Se sta al fianco di un uomo, è perché le sembra giusto, non perché convenga. Chi la riduce a una caricatura, a una figura che cerca luce attraverso una storia d'amore, non ha capito la donna dietro i titoli. Ma più delle frasi, a parlare è stato tutto ciò che non fa rumore. Le dita che scorrono sul dorso dell'altra mano, un pollice che accarezza le nocche, una spalla che si piega verso il partner senza pensarci, risate brevi e vere che fendono la tensione. Anche i più scettici, di fronte a questi dettagli, hanno messo in pausa il giudizio. La prova di autenticità, spesso, abita nei gesti che non devono dimostrare nulla. Quando si sono incamminati verso l'uscita, un ultimo reporter ha tentato il colpo, quindi la relazione è ufficiale. Ozan non ha battuto ciglio. Ha risposto che non si sono mai nascosti, hanno solo scelto di non fare da narratori della loro vita per gli appetiti degli altri. Ora, la verità camminava per conto suo. Cinema ha chiuso con un sorriso quieto: sono felici, e quella è l'unica parte che conta. La rete si è incendiata. C'è stato chi ha applaudito la limpidezza che non si poteva confondere, e chi ha provato comunque ad aggrapparsi alla solita favola del tutto studiato. Ma una cosa è diventata impossibile da negare: l'energia con cui hanno difeso il loro legame. A questo punto, la domanda che vola sopra le scrivanie dei tabloid è un'altra: e quel famoso imprenditore? Farà chiarezza? Replicherà? O sceglierà il silenzio, lasciando che la tempesta si sfoghi da sola? Qualunque mossa arrivi, una certezza è già storia: la sera di ieri ha segnato un confine. L'immagine di Ozan e Sinem che lasciano la sala insieme, senza maschere e senza scuse, resterà nell'album della cultura pop turca come un piccolo atto di ribellione. Tenersi per mano, a volte, è il gesto più rivoluzionario. Ora ditemi, cari spettatori di Celebrita dalla Turchia, stiamo assistendo all'inizio di una nuova era per questa coppia? O le ombre del passato busseranno di nuovo? Vi ha convinto la calma tagliente di Ozan? Vi ha conquistato la passione consapevole di Sinem? Vi leggo uno per uno, e aspetto le vostre teorie più sfrenate nei commenti. Se questo viaggio nel lato più segreto della notte di Istanbul vi è piaciuto, non dimenticate di iscrivervi e attivare la campanella per non perdere neanche un aggiornamento. E per i veri intenditori, il tasto abbonati è lì per sostenere il nostro lavoro indipendente. Da parte di Celebrita dalla Turchia, è tutto per oggi. Continuate a brillare, ma tenete gli occhi aperti. Alla prossima verità svelata. Eppure, prima di salutarci davvero, lasciamo che l'eco di quella sera risuoni ancora un istante. Ripensiamo alla coreografia involontaria con cui la verità si è presentata, le luci fissate su due persone abituate a dominare la scena eppure determinate, per una volta, a non recitare.
Ozan, con la sua compostezza magnetica, non ha cercato lo scontro, ha preferito l'onestà essenziale. Sinem, con quella grazia che nasconde il ferro, ha dimostrato che dolcezza e fermezza possono coesistere senza contraddirsi. Non c'era bisogno di giuramenti o proclami, bastava la coerenza tra ciò che provavano e ciò che lasciavano vedere. Nei minuti successivi, lontani dalle telecamere, chi li ha incrociati nel corridoio racconta di una semplicità quasi disarmante, lei che sistema il bavero della giacca di lui che le sposta una ciocca dalla fronte. Piccole attenzioni che non si inventano all'improvviso. E forse è proprio in questo che si riconosce un sentimento più forte dei riflettori, nel modo in cui due persone si proteggono senza farlo diventare spettacolo. Ci sarà chi continuerà a chiedere prove, foto, etichette. Ci sarà chi pretenderà definizioni e tappe. Ma la verità, a volte, è meno scenografica e più resistente, è stare uno accanto all'altra quando sarebbe più facile fuggire, è mostrarsi esposti quando converrebbe tacere. Ozan e Sinem, ieri, hanno scelto la strada più scomoda. E per questo, la più credibile. La città, intanto, scorre. I ponti disegnano frecce luminose nel cielo, il mare inghiotte e restituisce i riflessi, i locali chiudono le tende mentre la notte finisce la sua corsa. Da qualche parte, forse, l'imprenditore che ha lanciato la pietra sta ricalcolando le parole. Forse deciderà di chiarire, forse preferirà svanire nel rumore. Ma qualunque cosa dica o non dica, ciò che è rimasto impresso è il modo in cui due persone hanno preso possesso della loro storia. E quando, tra mesi o anni, qualcuno racconterà la leggenda di quella serata, ricorderà dettagli che nessuno potrà confutare, l'aria tesa come una corda, la domanda che spacca, la risposta che non vacilla, la frase che vola in rete più veloce del vento, il saluto finale che non ha bisogno di fuochi. Ricorderà una mano che stringe l'altra, come si trattiene qualcosa che non si vuole perdere. Ricorderà il coraggio di dire basta senza urlarlo. È per momenti così che esistiamo, per portarvi dietro il sipario, per raccontare non solo cosa è accaduto, ma come è accaduto. A voi, che ci seguite con attenzione e cuore, va il nostro grazie. Restate qui, con noi di Celebrita dalla Turchia. La prossima storia potrebbe essere già all'angolo della strada, pronta a farsi vedere appena la città spegne le luci. Fino ad allora, custodite questa immagine, due persone, un passo sincronizzato, e il coraggio di non lasciarsi più dettare la trama.